Amici bellini, ma che è sta maglietta? Però dovete, attenzione, non è una maglietta, è una maglietta veneziana da gondoliere. Però me la cambio, guardate, facciamo il solito giochino magico. Cosa succede? Cosa succede? È arrivata, è arrivata. Anche l'altra, quella che bellissima. oggi c'ha forte identità. Ed è pronta, la potete ordinare, lascio i link in descrizione, eccetera, eccetera. C'è anche un'altra versione. Tra l'altro, non so, più bella, meno bella, voi mi dovrete dire nei commenti che cosa ne pensate. Io sono molto soddisfatto. Questa è la maglietta che indosseremo contro il Barcellona, ma andiamo a vedere quest'Inter che cosa fa, perché ci interessa un po' tutto il calcio, eh? Maximovic, attenzione, attenzione a Maximovic e anche a Amrabai, e poi, vabbè, insomma, poca roba. Per questa cacata di De Vrij, miglior difensore della Serie A, già un'occasione per il Getafe. Poi voi lasciate, figurate, lascia il tempo che trova. Però Maximovic! Maximovic, Andanovic, ma che sta succedendo? Ragazzi, noi dobbiamo vedere questa partita in prospettiva Napoli, perché questi spagnoli, per esempio, hanno perso le ultime partite, hanno pareggiato contro l'ultima in classifica. Cioè, se voi andate a vedere le statistiche, l'ultima partita l'hanno vinta il 1° marzo, poi dopo post-Covid stanno 10 minuti di dominio assoluto. Poi vabbè, chiaro, ma l'Inter si sveglia dal sonno, fa un gol, ma belli tosti, devo dire la verità. E questi sono quelli che non sono arrivati manco in Europa League quest'anno. Ma guarda là, ma proprio veramente. Mamma mia! E guarda quanto tempo che perdi, però. Questa è proprio una di quelle cose alla Milik, diciamolo. Diciamolo. Sanno già mangiate 3 gol. È bloccato, non si vede niente, guarda. L'immagine è ferma, si sente soltanto. Boom. Vabbè. Ah, c'hai ragione che... Mamma mia, se succede col Barcellona mi viene un infarto. Attenzione, siamo tornati indietro nel tempo, forse posso vederla. Ah, un bel lancio lungo, ecco. Vedi, se Osimhen fosse in grado di fare questo... Ma Lukaku è il migliore al mondo probabilmente a ricevere palla in profondità, difenderla e tirare. È forse il migliore che ci sta in questo momento. Un po' di fazzolettino interista di sfaccino, un po'... Però c'è Brozovic, ragazzi, il fulcro è quello là. Brutto fallo, perché stringe il pugno apposta per dare un pugno a Barella. Questo è un brutto fallo. Ci voleva il giallo, ma non è che... su streaming non ci fa fallo. Va sul secondo dove c'è D'Ambrosio. Ha combinato D'Ambrosio, un top player. Top sforbiciata, minchia. Roba che manco io sai. Che bestia che è Lukaku, ragazzi. Ma non è stato sbilanciato da nessuno. Non dire puttanate, non so nemmeno chi sei, non dire strozzate. Ah, va a vedere. E allora non dite stupidaggini voi che state facendo questa telecronaca. Certo, però se gli fanno vedere solo questa immagine qua, non vedi come ci è arrivato e non ci sta questo famoso sbilanciamento che questi cretini stanno dicendo. Però, è rigore. È un macello, ragazzi. Ma ricordiamoci che i rigori vanno sempre segnati. Mamma mia, Pancrazio, il gatto di Pancrazio qua come sta piangendo tantissimo. Che è il rigorista di solito il Getafe. Dal dischetto, Jorge Molina. Che brutti passi all'indietro che ha fatto questo. Quei passi che poi la tiri in tribuna. No, in tribuna, in curva. Parte Molina. E che brutto. Ma guarda, ma si può fare una rincorsa così? Io poi non voglio dire che l'avevo già visto e l'ho detto dal vivo con voi. Ma si può tirare così un calcio di rigore? Veramente non ci posso credere. Questo è da ufficio inchiesta. Mamma mia, quel difensore miracoloso che c'eta. Ma però che schifo là. Questo qua, no? Questo è un tiro che se lo fa Milik lo prendiamo per le orecchie e lo appendiamo a Piazza Garibaldi? Sì. Che cosa vi voglio dire? Che per quanto Lukaku sia straordinario e la sta vincendo da solo, perché un pallone ha toccato e l'ha messo dentro senza nemmeno toccarlo, solo il tiro, si sbagliano. Anche un giocatore straordinario come Lukaku sbaglia un gol fatto. Pancrazio si dispera, vedi? Pancrazio. Eriksen! Che poi quante volte la vuoi spazzare sui piedi degli avversari? Scarsi, ragazzi. In conclusione, questo era un video per capire un pochino come possono
stare fisicamente le squadre spagnole e domani ne abbiamo un altro, ma non lo so se voi lo vedete domani, prima è tardi in Italia, ma comunque sia, poi ci sarà il Siviglia da guardare, è ancora più interessante da guardare, ma durante la partita del Siviglia ci sarà la nostra live, almeno più o meno, perché noi partiamo con la live verso le 7:30 italiane, non mancate perché ci sarà Antonio Moschella che risponderà alle vostre domande, roba che è solamente su questo canale. Quindi volevamo capire questa cosa qua e quindi non dobbiamo sottovalutare, dire ma quelli poi si sono fermati prima, le vacanze eccetera eccetera, la condizione fisica non può essere valutata a priori. Ricordiamoci che il Barcellona non è il Getafe, ma sono i mostri che sono pochi però, perché abbiamo visto dagli articoli hanno poca panchina, almeno questo. Quindi dobbiamo fare un impatto fisicamente proprio sulla gara, secondo me importante perché vedi l'Inter ha cominciato male, ha rischiato 3 volte, loro hanno cominciato subito freschi perché sono più freschi, poi sul lungo hanno ripreso quando l'Inter si è stancata, quindi ci saranno delle fasi di gioco secondo me importanti dove il Napoli deve tenere il pezzo e deve saper soffrire, il famoso saper soffrire che poi alla fine è il culo che loro sbagliano il tiro oppure che tu riesci a fare l'intervento difensivo. Siamo onesti in questo calciopolese che parlano tutti quanti. Quindi importante saper soffrire in certe fasi della gara dove loro saranno più freschi e quando alla fine noi tenderemo alla stanchezza dobbiamo usare bene i cambi e io Insigne do la bomba, non lo farei giocare perché anche se recupera non sarebbe al 100% e secondo me in una partita come questa devi stare al 100%. Da New York Valerio Fluido è tutto, lo lasciamo breve e vediamo se i video breve ve lo guardate tutti o se è una questione di percentuale. Se il video è di 12 minuti ve ne guardate 4, se il video è di 6 minuti ve ne guardate 2. Vediamo perché io poi controllo.